Una cosa assolutamente vergognosa, in quanto certi professori stanno utilizzando le nostre scuole per fare politica, non per fare istruzione e formazione come dovrebbe essere. Così il consigliere regionale del Carroccio Nicola Finco in merito alla notizia che ha fatto rapidamente il giro del web d'un docente dell'Istituto Ceccato di Tiene che ha assegnato agli studenti un tema dal titolo "Persuadi un tuo compagno leghista che l'immigrazione non è un problema ma una risorsa", ed è esploso il caso. Questi professori, invece di fare politica, dovrebbero pensare magari a spiegare ai ragazzi cosa sta accadendo in giro per il mondo, tipo in Nigeria, dove 3 ragazzine sono state fatte esplodere in mezzo a un mercato, o le tante ragazze che purtroppo subiscono delle violenze anche qui in Italia perché si rifiutano di indossare il velo. Questi sono i veri problemi, non sicuramente la Lega. Purtroppo c'è una parte del corpo docenti che pensa di essere onnipotente, di dire e fare quello che vuole e di inculcare determinate idee politiche ai ragazzi. Questo fa parte della scuola di regime, non certamente della scuola del 2015. Anche perché nessuno esclude l'ipotesi di chiedere un giudizio, proprio di esprimere un giudizio dei ragazzi in merito alla questione, in questo caso legata all'immigrazione, se risorsa o problema. Sì, il problema è che è stato proprio affrontato male il discorso, perché l'immigrazione sicuramente è un tema dove si può tranquillamente discuterne a scuola e fare un tema, non certamente però politicizzando la cosa da una parte o dall'altra. Certo, viene da chiedersi che sarebbe accaduto se fosse stato altro il titolo, ad esempio, "Persuadi un compagno del PD che l'immigrazione è un problema".